Dipinto con la tua stessa mano d'amore, il nostro cuore raggiunge salite incredibili e sospira raccogliendo gemme fiorite nel giardino delle emozioni. Il cielo di Venezia splende su di noi. Un rossiccio tra nubi velate come il bicchiere di un vino appena stappato stuzzica i sensi e i profumi di una passione traduzente.